Buongiorno e ben trovati. Molti di voi mi hanno chiesto nelle ultime settimane come era andata qua, perché sanno che io ho il centro in Toscana, quindi alluvioni eccetera eccetera, e quindi ne approfitto in questa intro di questo video per dirvi che per fortuna stiamo tutti bene, i cavalli stanno tutti bene, non si è fatto male nessuno dei nostri animali e neanche noi. Sono stati momenti un pochino così difficili perché non riuscivamo ad arrivare al maneggio, era tutto un mare d'acqua, non sapevamo quanta acqua c'era realmente e quindi è stato un po' un attimo che non è durato un attimo, è durato un'oretta in cui veramente avevamo il sangue era congelato nelle nostre vene. L'acqua ha lasciato un po' di danni, come vi faccio vedere un po' in queste immagini, però tutto sommato noi siamo abbastanza contenti perché a parte le cose che in qualche maniera si rifanno, i danni più grossi li abbiamo avuti alla strada e al campo, come potete vedere, però poi ecco, per tutto il resto va bene così, ci accontentiamo e non ci lamentiamo di niente. Purtroppo, come sapete, ci sono state famiglie e attività che hanno subito danni ben maggiori, perdite di vita, e quando c'è una perdita di vita, che sia di un animale o che sia di una persona, è sempre qualcosa di irreversibile. Tutto il resto in qualche maniera si rimette a posto. Ok, finita questa piccola intro di aggiornamento, perché veramente mi avete scritto in tantissimi, WhatsApp, email, messaggi da destra e sinistra per sapere se avevamo bisogno, alcuni di voi sono venuti a darci una mano, insomma veramente ringrazio tutti di questo enorme gesto. Però ecco, adesso finiamo questa cosa qua. Era solamente per aggiornarvi e per farvi capire che se vedete magari gli esercizi che facciamo in un campo che è un po' disastrato, è perché semplicemente ancora non possiamo metterlo a posto, c'è ancora il fango, non possono arrivare qua con dei mezzi pesanti perché spaccherebbero di più di quello che accomoderebbero, quindi bisognerà aspettare un paio di mesi prima di riuscire a riessere operativi come prima. Al di là di questo, nel video di oggi vi volevo far vedere un esercizio che troviamo nel livello 2. È un esercizio che lo facciamo online, ok? Quindi adesso provvederò a mettere la corda al cavallo. È un esercizio che se trovate sulla documentazione Parelli si chiama backwards over, ok? Quindi passi indietro e spostamento delle spalle. Ve lo faccio vedere passo passo perché alcuni di voi mi hanno detto che nel tutorial che hanno potuto vedere sul sito del Savi Club alcune cose non le avevano capite bene, ok? Io ci provo a spiegarvele in una maniera un pochino più dettagliata e in una maniera un po' più, come si può dire, alla portata di tutti, come piace a me. Cioè, per me l'equitazione deve essere una cosa facile, non deve essere una cosa difficile. Quindi io e la Simona ci proviamo a farvi questi video nella maniera più semplice possibile. Ok, lui è Eros, tanto molti di voi lo riconoscono. Tutto inizia con due ingredienti di base. Il primo ingrediente è che io devo avere il cavallo che sposta le spalle. Okay? Quindi devo soffermarmi molto sull'aspetto di spostare le spalle. Devo avere il cavallo che sposta le spalle bene. E quando intendo bene, intendo così. Guardate. Con il mio linguaggio del corpo chiedo di spostare le spalle e lui inizia a spostare le spalle tenendo fermo il posteriore. Ok? Questo. Che lo vedete anche nel video che si chiama Parelli Valzer. Sì, bravo, lui va a gettoni, quindi fa tutto perfettamente, ma ci vogliono gettoni. Allora, questo è spostare le spalle fatto bene. Quindi ovviamente vi rimando a tutti i video che ho fatto sui movimenti delle spalle, che chiaramente trovate sul canale, trovate nella playlist la G3 per esempio, che è del Drive Game, poi lo trovate anche sparso se fate la ricerca con Parelli Valzer, con spalle, eccetera, eccetera. Sarebbe il pivot sui posteriori.
Una volta che io ho quell'ingrediente lì, devo mettere questo ingrediente, cioè l'andare indietro, ok? Senza che io debba tirare sulla corda, ok? Quindi posso usare una bandierina, posso usare lo stick, è uguale, posso usare lo stick e battere qui in terra, però devo avere il cavallo che va indietro facilmente e rimane abbastanza dritto, ok? Quindi questo lo posso fare alla recinzione. Chi di voi è iscritto alla parte abbonati può trovare questa parte qua nell'esercizio Stick to Me di introduzione alla Liberty, ok? Chiaramente questo deve essere almeno con questo livello di risposta, ok? Quindi cavallo che indietreggia dritto con non importa che faccia le corse, non importa che vada indietro al canter, ok? Però l'importante è che vada indietro bene. Ora questo è talmente semplice, lo vuoi anche per questo? Sì, ok, vabbè. Tiè, altro gettone, altra corsa. Poi cos'è che andiamo a fare? Andiamo a fare un quadrato e qui entriamo nell'esercizio vero e proprio del backward over, ok? Quindi è indietro, e l'America, lasciala fare, dietro, faccio 4-5 metri e chiedo di spostare le spalle e vado a fare l'altro angolo e poi indietro, di nuovo. Ehi, stai dritto e di nuovo gli chiedo di spostare il naso e di nuovo indietro. Dritto però, bravo, bravo, no, è troppo presto ora. Lui ha detto devo fare un altro 90 gradi, no, troppo presto, era solo una correzione la mia. Bravo, e di nuovo altri 90 gradi, ok, bravissimo, di nuovo indietro. Vedete, più lo fa il cavallo più comincia a capire lo schema, Quel posteriore mettilo a posto, quel posteriore mettilo a posto. Ok, andiamo ancora un po' indietro, così ci vedono meglio. E poi di nuovo spostiamo il naso e andiamo a costruire qualcosa che assomiglia a un rettangolo. Bravo, così ti voglio, così, dritto. Bravo. Ok, allora, a cosa serve questo esercizio? Beh, allora, la prima cosa a cui serve è insegnare al cavallo a mettere il peso dietro, ok? Perché sia nella retromarcia che nel movimento delle spalle il cavallo deve mettere il peso dietro. L'altra cosa a cui serve questo esercizio è che molte volte io vedo per esempio fare agli studenti Parelli soprattutto tantissimissimo disimpegno del posteriore. E va bene, non c'è nulla di male, però a volte si fa un over, cioè nel senso si fa troppo quell'esercizio lì e succede che poi quando andiamo a spostare l'anteriore del cavallo, se non ti sto chiedendo altro, puoi rilassarti, quando andiamo a chiedere lo spostamento del cavallo, per esempio spostiamo le spalle e loro invece di spostare le spalle spostano il posteriore, cioè mi spiego meglio, se io sposto le spalle in là, ok, invece di tenere fermo il posteriore come fa lui, ok? Cosa fa il cavallo? Sull'anteriore rimane fermo e il posteriore me lo gira verso di me. Questo lo vedo fare tante volte e spesso e volentieri è dovuto a due aspetti. Il primo è perché ovviamente il cavallo trova più confortevole spostare il posteriore che l'anteriore, perché chiaramente l'anteriore è più pesante, no? Il cavallo ha circa il 65% del peso davanti e il resto dietro, 60-65, dipende poi dalla morfologia del cavallo, dalla conformazione del cavallo. Ci sono cavalli che sono più pesanti, tipo, che ne so, alcuni linee di sangue della Velignesi, alcuni bardigiani, eccetera, eccetera, che sono davanti sono evidentemente più pesanti. Chiaramente quei cavalli lì che sono così evidentemente pesanti davanti tendono a spostare più volentieri il posteriore che l'anteriore. E poi l'altro problema è, come dicevo prima, è che se noi si insiste tantissimo a spostare sempre il posteriore, cosa che non è sbagliata, ma quando si fa troppo poi il cavallo impara fondamentalmente a spostare sempre il posteriore, anche quando gli chiediamo di fare si chiama una square turn, cioè una curva angolo retto. Ok, quindi ricordatevi,
quando avete quel problema lì, che vi accorgete che il cavallo non riesce a spostare bene l'anteriore, dovete lavorare tanto di più sull'anteriore, e questo vi può aiutare, perché mandando indietro il cavallo pensa indietro, mette il peso dietro, mette il peso sui posteriori, e poi mandate via le spalle, dietro, via spalle, dietro, via spalle. In sostanza fate un rettangolo, un quadrato, qualcosa che assomiglia a quella figura geometrica lì. E niente, è tutto qua. È abbastanza facile una volta che si è capito gli ingredienti base. Ricordatevi che quando c'è uno schema che non vi funziona dovete tornare sempre indietro. Se questo schema non vi funziona, lo spezzettate e tornate indietro. Cioè, cosa vuol dire che lo spezzettate? Tornate a fare spostamento delle spalle, quindi pivot sui posteriori, retromarcia, mettete a posto queste due cose, aiutandovi anche con la staccionata e con l'esercizio stick to me, e poi alla fine riprovate a fare l'esercizio così come me l'avete visto fare a me e a Eros. Per il momento è tutto, spero di essere stato chiaro, di aver dato una spiegazione che sia, diciamo, alla portata di tutti. Se non vi è chiaro qualche cosa, scrivetelo nei commenti. Se volete andare a vedere gli esercizi che vi ho detto prima, stick to me eccetera eccetera, di preparazione alla Liberty, li trovate sulla sezione abbonati qui su YouTube, oppure su matteonihorsemanship.club. E mi sembra di aver detto tutto, mi sembra di aver detto anche troppo. Noi ci vediamo nel prossimo video. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again.